Oh Forest, viento com'è nove ore di cantina, andiamo a mangiare la brasolona di Walter, Walter sa tutta la sua brasolona, tutta la sua generazione gli ha cotto brasoloni, perché buoni, brasolona a rosta, bracciolona a patate, bracciolona in salsa agrodolce, bracciolona in brodo, bracciolona a coi cotche, bracciolona fritta, bracciolona al vapore, bracciolona in saore, bracciolona a sfriggà, bracciolona col purè, bracciolona in umido, risi e bisi con la bracciolona, viento!